condividono le mie idee, ma non mi consigliano certo di arrendermi. Hanno entrambi un animo alto, forte e umile. Sono come la terra che accoglie il seme, i fiori, gli alberi. Bando non va che voi loro, invece non è tornato. Non è tornato. Hai sognato mai di stare in volo, lontano anche da te. Si avvicinava la gente e mi chiedeva perché andavo lì. E cosa gli dicevi? Che c'era un fratello di mio padre. Antonio Gramsci aveva perfettamente ragione quando scriveva che la storia insegna, ma non a scolari. Oggi è l'11 maggio del 2020. Sono passati precisamente 100 anni dall'eccidio di Iglesias. In quello che vi sto per raccontare non vi è nulla di storico se non la storia stessa, sempre attuale, scomoda e per un certo periodo di tempo dimenticata. Io respiro il vento ed ho il cielo in petto ormai. Io respiro il vento ed ho il cielo in petto ormai. Era giovane, sempre l'ho detto. È vero che era giovane. Mi ricordo che parlavano molto di questo ragazzo che ha avuto una fine bruttissima, brutta. E si parlava molto a Iglesias di queste cose, perché era una cosa orrenda che era successa. Questo mi ricordo. Il 10 mattina, quando gli operai della Monteponi si recarono al lavoro, appresero dalla direzione dell'azienda che la mezza giornata dell'8 non poteva essere pagata. Armando Congio, ti dice niente? Prima era sindacato, poi è entrato sindaco, mi sembra qua. Era del Partito Comunista Italiano. Anche tu? Sì, sempre. Anche adesso, anche se non vado a votare, sono sempre stato comunista. La lotta degli operai. Hai mai scioperato? Sempre. Ho operato e anche occupato in miniera. A quei cari lì, dentro all'interno della miniera c'era un freddo che non faceva manco restare. È lì che si prendono le malattie. Sono circa 3.000, perché si uniscono a quelli della Monteponi anche quelli di San Giovanni, uno dei quali porta una bandiera rossa. Che si portano all'imbocco di Piazza Municipio. Forse tenteranno di fermare i dimostranti. Mi comanda il commissario Gagliani. Signor Sindaco, io ho l'ordine di non farli passare. Io sono il sindaco, questi sono i minatori e lei non mi può fermare. La invito a sciogliere il corteo. Commissario, lei ci farà passare, o sarà difficile che riesca a fermare questi minatori. Senta, io ordini che intende seguire senza indugio, disperda questa gentaglia. Forse il commissario vuole tentare di sciogliere il corteo. Per il movimento
poi con eroismo semenavo tutta questa nazione. È andato a bere acqua in quella fontanella, salendo al buon cammino, c'era lo sciopero e allora un colpo di pistola ne ha preso una pallottola nella memoria. L'ambito un capo frasca, l'ambito un buggero, in Sorminatores. Era un mio cugino, L'ambito un castello. però non mi ricordo da quale parte, se era figlio di fratello di mio padre, insomma eravamo parenti, E come lo sai che eravate parenti? perché me l'hanno detto di casa le mie sorelle. Si parlava di questo fatto? Sì, me l'avevano detto loro. Che era successo un incendio che i minatori hanno tentato di disarmare i carabinieri, ma non ci sono riusciti. Allora hanno ripreso i fucili, le armi, i carabinieri hanno cominciato a sparare. Un figlio morto così, la chiamano e lo trovano inchinato vicino al rubinetto che gli scendeva il sangue di bocca e dove è entrata i proiettili. È un dolore bruttissimo. Le cronache non raccontano che cosa accadde, raccontano solo che i carabinieri spararono. Spararono, diceva prima il sindaco, 2 volte. Spararono 3 volte, secondo le cronache del tempo, e cadono 7 persone. Non si conobbe mai quale fosse il parere del governo sugli avvenimenti. Il deputato Cavallera interrogò il presidente del Consiglio dei Ministri. La risposta non venne mai. Tacque il governo, tacquero gli altri parlamentari sardi e tacquero tutti i giornali che pure avevano corrispondenti nell'isola. Muoiono 7 persone, 26 restano ferite. Iglesias è in lutto. Raffaele Serrao, Efisio Madeddu, Pietro Castangia, Emanuele Cocco, Salvatore Melas, Vittorio Collo, Attilio Orru. Carne umana e rovina della gioventù. Voi chiamate il campo d'onore questa terra al di là dei confini. Qui si muore gridando assassini, maledetti sarete un dì, maledetti sarete